Allora, il risultato del sondaggio, gli ascoltatori di Radio DJ hanno votato al 98% per il sì, solamente per il 1%, il no. 0,3% non so, non risponde. Due hanno detto, cosa ho detto? Due hanno detto, ci ascoltano anche in Turkmenistan. Cosa? È emerso dal sondaggio che sia gli ascoltatori che noi moriamo dalla voglia di sentire questa canzone rap dal contenuto altamente pornografico. Siete pronti? Inutile che accennete Shazam per chi non c'è. Mandate a letto i genitori, dai. I genitori? Dai, dai Alba che sono pazzo, dai. Poi dopo mettiamo il video così ve la risentite con calma. Attenzione, eh. Vai, come! Ehm. Accuccia, super vertuccia, l'avevo una banana con tutta la buccia. È arrivata la candida, quindi domandalo. Corri a taggarti ad un'altra cannuccia, succhia la ciuccia. Se vuoi di più, di meglio e ti darò tutto quel che vuoi tu. Sono il principe azzurro, parole di burro e cavallo che mamma mi ha dato una dote da jodel. Mettiti giù a quattro zampe, come fa scupi giù e le mutande fai senza. Ce l'è una coscienza e beneficenza. Le bambine povere di Timbuktu. Noi, camasù, tra voglio il menù. Ti prendo, ti tritto e ci faccio il ragù. Per carnevale mi vesto da spillo e tu da bambola, ma da busù. Per cali frigida rigida, è lì già la legge di coppia. Oh mia, super cali frigida rigida, tanto mi sa che ti tocca. Niente copula è cosa ridicola, perciò vige la legge di bocca. Quindi super cali frigida, ma con i lividi sulle ginocchia. Super cali frigida rigida, è lì già la legge di coppia. Oh mia, super cali frigida rigida, tanto mi sa che ti tocca. Niente copula è cosa ridicola, perciò vige la legge di bocca. Quindi super cali frigida, ma con i lividi sulle ginocchia. Professionista, dilettante, merettrice, cercasi trattante Qui basta poco a dare fuoco al toro loco che un Batman ha tra le gambe Ma se sei supercalifrici Le metto le mani con questa punnani sotto vuoto Ti sembro il mago Zurli? Hai detto di sì Ma che l'hai capito dal mio pedigree? Scometti sto giro Ti faccio morire legata e annegata come a Riudini Un, due, tre, indovina chi c'è, arrivato Moody Vede tutto per te, una botta di vita E tra le tue dita questa cichita, mio scimbanse Supercalifrici da rigida e lì già la... Basta così, grazie perché... Sono ipnotizzatissimo Lo mettiamo anche domani È avantissimo sta roba, colonnello È veramente avanti Ha fatto storia come sempre Modernismo, si chiama Si chiama Supercalifrigida E l'artista è Mudumbi de Klerk Mi stavo spaccando di svaporante Stavo ascoltando sta cosa Ci stiamo filmando, bellissimo Avanti, domani di nuovo Domani di nuovo, ok? Però chiediamo sempre prima agli ascoltatori Permesso, certo Atra!